Una domenica dal mese di mai, finito messa grande, con che si stende gestendo il clerichet, il dono dice canaia ioipa, al passo il Giro d'Italia, e io sono meglio di ciclisti. Non ho sentito questa roba, che io bevendo festa. Wow, vi detto lì di ciclisti, no che io ho detto l'unica televisione del paese, dall'Ussia, che è ciclisti. Noi correndo con le biciclette tutta la sera, dopo tornando da scuola e correndo che è là per la strada del paese ad alto. E erano tutte le femmine arrabbiate con noi perché passavano correndo con queste biciclette di ogni sorta. Una ravella bianca e alta, una graziella, insomma, con c'è chi avevano. E tutte le arrabbiate che le femmine che non scapivano, che passava tutto il ciclismo italiano e fuori il paese. Bon, hanno detto del Giro d'Italia. E noi contenti e via. Da domani arriva lì giornate lunghissime, con l'attesa che vende l'Eurica Giro d'Italia. Allora, il mercoledì si viene detto, io non è tornato io alla Don Ruggero, perché è stato che non si dismenti, che dopo domani non porta, no? E allora si lascia suonare in canonica. Suona, e a un certo punto fa gente il coro, e Don Ruggero e via. Dopo un po' al saltafor hanno detto, io ho detto che se domani, io ho detto a chi, adesso a chi, a Snov, no? Che partengono in ora il Giro d'Italia. E noi tutti contenti, no? Perché chi credo fosse smenteata e via. Bon, in chiesa, l'indomani. Io sono la vieta davanti a canonica a 7 mesi, a giorni cubi di canaia. Quindi, come un mezzo con ansia dall'Euro del Giro d'Italia. Via. E da 7 mesi aspettava a 9. E noi, per passare il tempo, correndo su, io per strada, non fai ciclisti, no, vedi merck, sapè, su e io, E noi vinni su l'orloi e si inlas dei renne dal fare, che era una femmina che stava di fronte dal preti. E le denti, i renne c'è ora per presente un litro c'è ora che è, sono un uomo con un quarto. Passati minuti tornando, Irene c'è ora esa. Io il frutto su riuscito con solo la snuff che era stufa nera che le denti fuori per porto e mandare c'è ora che era. Arriva la snuff e il prete nasce. Il linea suona e non risponde. Non fa 5, tornano a suonare, clamare in coro, Don Ruggero, no. Erano molti uccelli dentro che avevano una bella stiabile, uccelli grandi, che con chi suonati il drin tu sentivi tutto un scivilato dal corridore, via. Non fa un quarto e vi dite, e le morte il prete, che si guarda, no? Perché se non risponde, le morte si guarda. Tornano a suonare e il ven fuori. E allora noi tutti contenti, no? Il ven dato per morto ormai, perché non... Canale aveva finito da fare tutte queste voci che si sentono sono da monte. Montata che macchina, al vero lancia Fulvio di suo cugnato che era Medi, uno che lancia Fulvio si vede il sedile unito davanti da lavoro, no? E non era il cambio tal miece che era il cambio tal manovrio, e così erano due sentati, sarebbe stato in 10-12 che macchina col preti, no? E partì con lui, con questa macchina. La macchina era talmente chiamata di canaia con donne e via, che parafangos e toccava la gomma. E io venivo verso Villa, no, l'anti io ce l'hanno per balconi, e io c'è il motore in che là, e io che macchina con là, perché non ho detto, no, a Prato, e stai a Prato. E riviene le Polezza Villa, da Donada, e ci ferma e non mena denti, e hanno paio una pasta paron. Lui ha bevuto il caffè, dopo cercava questi uomini che erano lì, e anzi uno gli ha detto, Don Laval, voi a menare questa canaia, ora il Giro d'Italia, che passa qui, sì, passa una miegia, che lo finisce arte, finiva arte anche volta. E lo meni sta via, io meni su per Caprisi, in salita, tra un posto, così 20 di ore che ciclisti che arrivavano. Bon, e il predi all'orina, e dopo mi fuori una sciora con una stiata le chiese da frutta e verdura, prendi panins e di aranciata, se non vedo le due panins, il predi e tutto. Chiamata macchina e torno a montare e parte in questa macchina, non sa mai in America, no? Questa macchina. E io dentro furgoni ogni tanto con scritte che passavano e via, e arriviamo a Caprese, e tornando che era un po' di splash,
per lasciare la macchina e si dismontazza ahí il predi con la sottoneona, hanno fatto la super prediche, io vedono la strada, io recano si può, che passano di corsa, una prediche santissimate, hanno fatto. Bon, tanti aspettavi noi correndo su per il bosco in Gesù e di Merckx e roba varia. Fatto sta che il primo furgone che passa con le scritte, hanno gli occhi ingromati col predi, non fuma, è una ciaffa di barrettas, erano barrettas di tessuto col frontino un po' di plastica. Già con che barretta noi possiamo tornare a Prat, contenti, che viene già stato il simbolo del ciclismo, l'indomani con che barrette si facevano fuoco e flammas per il paese con le biciclette. E dopo, ogni macchina che passava di che facevano pubblicità, che a volte buttavano fuori tutto, e pennas, e fotografie, e barrettas, e di tutto, gadgets di tutta la sorte. Insomma, noi veniamo in plena la macchina da donne di roba. Per me, secondo me, ci succedeva che se chi arrivavano da questa curva, erano che sprendevano con questa toneona nera, pieni di canator, e faranno che si sono tutti orfanos e tutta biera canaia, col predi, bottini uguali che bias disgraziati. E di fatto non fumavano più di tutto, no? E noi veniamo pieni di mattezze di roba. In più, erano più il dire che c'è l'altro, me queste biciclette, sorda, macchine che non vengono mai udute. E gente, ma speriamo che si distacchi una tra qualche curva, e qualche tornino di lavoro c'è l'imbenonda perdut, che si cola una e la tolino, no? Erano fissate, che roba. Bon, arriva il momento che passano le moto suonando, che arrivano i ciclisti. E arriva, vecchia di Merckx, Merckx. Io tutto che sto scuro, così diamo tutto abbronzato, con la bocciona, con la barretta, con il frontino, così, e via, bon, un lampo alle latte. Un momento dopo arriva un gruppo, Gimondi, di qua, Gimondi. Io ne ho due Gimondi, no, sono passati che non sono arrivati neanche io. Guai si lenta io in discesa, vorrei in tutto non molto vinto, perché in salita correndo come un mazzo, poi scrivere in discesa. E via. Finita passare tutta la cubi, c'era la cosa, torniamo a montare la macchina del prede, e viene tu che si in una villa e dice, don, come canai su porto di Gimondi. Gimondi, che era il Dio, valeva più Gimondi che il Papa in che volta per noi. E su me era sclet, che era la squadra di Gimondi, e che era la Salvarani, e erano a dormire dal fantinel a Ravasclet. Bon, hanno messo su, di fuori la fantinel conservata, era plendin, e di giovani che sbellavano su la porta dall'albergo, Gimondi e via, ma che se ne veniva fuori dal balcone anche a morire. E noi sin là, il prete ha detto, venite con me, e noi lavoro come il buon pastore lui, e noi lo spioro da lavoro, lei lavora al don. Hanno menato tutti i garage sotto dall'albergo di lavoro, che erano tutti meccanici, erano i meccanici delle biciclette. Il don ha detto, state qui, non state a noi, e voi io cercare denti, state qui. Bon. Allora via c'era un meccanico che sta un fascegno, venite qua, e lì in via, e questo dice, adesso vi mostro la bicicletta di Gimondi. Io di la bicicletta di Gimondi. Poi la tocciare, vengono mandati per tocciarla, no? Come una reliquia, no? E che meccanico non spiegava, qua vedete bisogna cambiare il cambio dietro e via, dipende dalla tappa, non riserva tutta questa roba, sa chi, no? Non avvin, gente fra no, non vin che roba, no? E questa l'ha capita, l'ha detto, sì, ma voi non fate il Giro d'Italia. E tra di noi mi dice, che al Seppi Luna, sai il Giro d'Italia che facevano a Prato, no? E via, noi spiegavamo che lui scugnava cambiare i rapporti, dipende da gara, dal planura, da salita, tutta questa roba, sa chi. Boh, non spiegava tutto e via, no, a bocca aperta a sentire che sta qui. A un certo punto, arriva il Don Ruggero, e di lavoro di lui era al Gimondi. Así ok, secondo me, pensando dopo, io che prendevano con la tonia nera, dopo il potere ecclesiale in che volta era potente,
insomma che sbiagimone pur stragmador alla scugnò sentì il clero e veniu a firmare a noi gli autografi e via che Simone è stato tan gentile o un paron hanno dato la sua fotografia e un caro saluto che ne chiamò la Felice Gimondi che sta qui che sta qui è stata un'esperienza eccezionale per noi i vevis da ora l'indomani c'è traffico che viene no per il paese tutti volevano fare Gimondi, perché che viene Gimondi, su 5 che erano, 5 volevano fare Gimondi, allora mo Lutti, che è il mio amico, che era fissato con Jacques Cantil, e l'ha continuato sempre con quelle linee, se noi volevamo fare 2 Gimondi. È stata un'esperienza che non è restata al cuore per tutta la vita. Don Ruggero è stato un gran predi per noi e per i frutti da Prat. Sia il ballone che non ci sportano, ho dato in tutte le maniere.